E' un vero sick wolf, si ha la garanzia di identità e qualità del simbolo del canale presente in alto a sinistra in ogni video Non accettate i falsi, esigete sempre solo video originali, sick wolf o un video John Borno ragazzi pochi cazzi, oggi faremo un video un po' diverso da quelli che faccio di solito Questo sarà una parodiesima, un video commento diciamo Ho visto in bagaica un video appena caricato di Giuseppe Simone che dura 3 minuti e 1 Quindi ho deciso di commentarlo insieme a voi Faremo diciamo un commentino appunto su quello che sarà questo video che io vedo appunto per la prima volta insieme a voi Spostiamo la telecamera perché comunque guarderò verso di qua Perché sono un monello Insomma vediamo il video di questo aborto Ma perché? Perché sono così sfigata con gli uomini? Sembaccia di un film porno Perché non riesco a trovare un uomo Oddio dentro c'è un ziauditore Ma se panza però Solo una monella Solo una monella Perché mi ostino a credere che esista l'uomo della mia vita Invece non esiste Cucciolo E l'uomo della tua vita è qui con te E' qui con te Pare? Oddio Madonna quanto è brutto mamma mia Sembra Sembra la fusione tra Doraemon E' giusto E' giusto E' giusto E' giusto E' giusto E' giusto Ma io o io Ma da morire Da' impazzire Ti sei imbancata da morire Ave maglia Ave maglia Ti amo da follemente Ti amo da morire Non ci saperemo mai Ti amo da follemente Questo sta scopando mentalmente Ballano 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 Vai cuncino Pio Pio Io sono proprio basi da rica Oddio le mutante lo portate no Le cose mi imbarazzano Il mattino seguente Hanno scopato Tesoro mio Amore mi sei piaciuto tantissimo Lo so cavalluccio mia Ti amo Lo so ape maia Lo so Che trovaglio Ha dovuto scavare la panza Io voglio essere tutta la vita Lo so regina La mia lo so Questa è proprio una boccana Una boccalona Ma ci pensi Io e te Una famiglia Il nostro matrimonio I nostri figli Pensa che è bello Amore Col cazzo Senti ape maia Blenda Lasciami libero per il mio destino Ti amo troppo da morire Cerca di nemmeno Troppo da morire Cerca di nemmeno Ma il mio destino deve essere libero Il mio percorso deve essere libero Ma se si è spettato Siamo troppo cercatene un altro Giuseppe si modano qui Non sposatevi Oddio Oddio sto a morire No vabbè A parte A parte il video recitato Come è Non lo so Un aborto Perché tipo Ehi Io sto bene Non sto recitando Sto bene Potete vedermi Eccomi Tipo Recitato così Ma ragazzi Un applauso a Giuseppe Simone Ragazzi Un applauso a quest'uomo Che è riuscito da trash di youtube A far fare qualche risata Seppur lo odiate tutti Bella ragazzi Ci vediamo ad un prossimo video Ciao Ciao Ciao